signori, Federico Salvatore. Non ho titoli di dottore né divisa di ferroviere. Non sono ladro né carabiniere. Sono un lavoro umano che ha ingegno da ingegnere. Faccio il napoletano di mestiere. Ma come avrebbe potuto scrivere Dante «Amor ch'a nullo amato, amar perdona» se non ci fossero stati Paolo e Francesca? Ed io come avrei potuto scrivere questa canzone che presento se non ci fossero stati Giulietta e Romeo? Il totano e la cozza, una storia d'amore paradossale che fece notizia sul fondo del mare. Il totano era solo, non sapeva che fare, nel vascello spagnolo, il suo grande castello sul fondo del mare. E la cozza stava lì, cameriera in un oblò, era nera ma rossì, quando il totano la guardò e nacque un amore multirazziale sul fondo del mare, fra le alghe del sale, fu scandalo grande sul fondo del mare, quando lui fra le onde la volle sposare. Spigoli orate, molluschi e balene erano tutti indignati, i pesci per bene non vollero andarci al peccato di nozze, e per testimoni davanti all'altare soltanto due cozze, due missionarie coi rosari di perle e di stelle marine dal mare profondo delle Filippine. A quando l'amore decide il suo gioco, non basterà il mare a spegnerne il fuoco. Il totano e la cozza sul fondo del mare non hanno paura, l'amore è certezza, l'amore è cultura, ma la stupida rezza di un pescatore rapisce la cozza dal fondo del mare. Così lei finisce in un sotto di una vecchia trattoria, ma si chiude dentro sé e si fa buttare via fra tutti gli avanzi che vanno a finire per la nostra incoscienza sul fondo del mare. Oggi vado a letto prima del Grande Fratello. Una casa chiusa per un reality a gambe aperte. Si tromba più nella casa del Grande Fratello che a casa di Rocco Siffredi. Preserviamo veramente i bambini dalla televisione, perché accendere il televisore vuol dire spegnere un bambino. Ritorniamo alle favole, le favole che ci aiutano a crescere. Dice Federico, ma con i tempi che corrono, che anche l'attualità può essere raccontata ai bambini attraverso le favole. Che so, la bella violentata nel bosco, stuprata dai tre porcelloni, mentre Alibaba e i 40 guardoni spiano nel castello la principessa col pisello.
che tanto m'arrizzo e tanto m'arrazzo. Napoli, la città della magia, magia, acrostico, M-A-G-I-A, ovvero, mandanitevo il portafoglio, attenzione al portafoglio, guardatevo il portafoglio, isso si fotto il portafoglio, ah, s'hanno fottuto il portafoglio. E voi pensate che io l'abbia fatta per farmi fare l'applauso, la battuta? È una cosa che mi fa rodere il culo terribilmente.